Stai registrando? Ok, allora ragazzi ci troviamo praticamente in provincia di Cunio, è un boschetto molto particolare, molto misterioso dove si parla appunto di un essere che compare, scompare, ci sono comunque le segnalazioni su questa cosa qua, ci ha parlato il nostro amico, siamo venuti qua a indagare, a vedere un po' se riusciamo a beccare qualcosa, noi siamo... Ciao, io sono Pinuccio, sì, sono io il ragazzo che comunque dovrebbe essere qua, il posto dove mi hanno parlato, di un mistero, di un qualcosa visto, però non si sa in realtà è vero, quindi noi siamo qui un po' per vedere un po' la situazione, un po' una panoramica del posto, sì, questo è quello che dovrebbe essere il posto e comunque rimarrete con noi e penso che... vediamo, vediamo se riusciamo veramente a beccare qualcosa di questo modo, non ci trova il posto... cosa è quella di qua, lì? cosa è quella di qua? cosa è quella di qua lì? è la letta, si è la letta, è la letta... si, è la letta prima della metteria è una notte, ma è una notte, è una notte che è qui Oddio no? ma è un paese che ho visto qualcosa qua se stai scopando qua... lo cominciamo veramente... ce ne so bene... lo cominciamo ai mari, ti dico, no, è un posto un po' brutto, non si può… è a cominciare a venir un tifano... E poi in effetti Ok, ce la faremo, arriveremo Sì, ma io sicuramente già un po' ho messo Ma eh C'è un po' ho messo Verve a metterci il nostro perro Lo robo, si hayan son No no cap, le vassano in piedra Scusate Noah, diudite, viene già No, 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 no! Ti ho portato il nutrimento, madre! No, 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 no! I am near you You don't see me Can you feel me? I'm closer than close Does it hurt? Does it burn? Do you know what you've lost? Are you scared of the dark? Now that you're gone All that remains Is the ghost of love Deep in my mind I hear the change Of the ghost of love You are falling Down and dirty You'll be crawling Lower than low Can you sleep? Can you breathe? When you know What you've done Tell me where Will you run? Now that you're gone All that remains Is the ghost of love